Osservo il foglio stringendo la matita. Vivo una mia speranza con consapevole follia. So che il mondo non sarà mai come vorrei. Sono solo folli sogni. Questo non è un mondo sincero, non c'è posto per alcun credo. Troppi misfatti sulla pelle dei bimbi. Cosa resterà a loro se non struggenti ricordi? Sento un dolore che mi pervade. Serro i denti, fissando il foglio bianco. Candido come questi piccoli immacolati. A voce alta un grido scappa, fuggendo dalla realtà. E volando alto un solo urlo risuono. Rispettiamo la loro dignità. Grazie a tutti.